Ah che bello il periodo natalizio, ci sono i dolci, gli enormi pranzi e cene dei parenti che riuscirebbero ad eliminare completamente la fame nel mondo e i giochi che si contano sulle dita di una mano sola e di cui una in particolare fa sempre parte del nostro periodo natalizio ma non dilunghiamoci oltre e proviamone alcuni E ok, siamo su Lilix Mac Christmas Adventure Non so che cosa dobbiamo fare minimamente Posso... non ci abbiamo dato un... oddio! Cosa? Eh, sono incastrata qui giù... ok E quindi che cosa posso fare? È chiusa È chiusa quindi dovrei cercare una chiave E che cosa... cosa pretendono che io faccia? C'è una chiave? Esiste una chiave? Posso prendere un'arma? Ah, Z2EKIP EKIP cosa? Ah, un cappellino di Natale, va bene E... ah, Z2Open Eeeh... cos'è? Un pesce palla? E quindi? E' QN! Ci gioca a calcio? Cosa ci devo fare? Lo devo bruciare? No, non capisco cosa devo fare... c'è... Z2Open Cosa... cosa ho preso? Ah, Z2Exit Eeeh... anche questa è con il copyright Perché ci sono tante mail in giro? E perché io posso... ah, questa è gigante Eeeh... va bene Ok, stanno andando al ritmo della canzone Eeeh... sì Cosa... cosa è successo qui? Perché? Non è un gioco di Natale questo È il conto inquietante Io non pensavo che fosse così Eeeh... va bene L'ho presa Eeeh... che cosa inquietante E una volta... ah, Z2Exit Ah, ma c'è una porta qui giù E chi l'aveva vista? Dai La brucio To sacrifice Davvero? Sacrificio Eeeh... non è vero Come è chiusa? E io... io cado E io cado Andando a aprire questo enorme regalo di Natale Mamma mia questa canzone, quanto? Quanto triste e lugubre Che già non ci riesco qui Eeeh... va bene Eeeh... fine Prossimo gioco Cosa devo fare? Ciao signore Tieniti da un regalo E adesso questo signore è felice Una macchina con... ho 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 Ah, come quit the game, no? Appena iniziato Daaa... tieni, tieni Tieni, tutti i regali Io sono Babbo Natale Tieni Anche te signora molto triste Anche te signora che legge un libro C'è una cartaccia Buttatela Ma no, ma ti do un regalo È più bello dei soldi, no? Eh, infatti Adesso hai potuto avere una casa più decente Signore sullo scivolo Sti signori sono tutti uguali Tieni Eeeh... Non siete un po' grandi Per andare su... sulle giostre Tu no, tu mi sembri un bambino Allora mi sembrano un po' gra... Signore no! Non lo faccia Le prego, le do un regalo Cos'era? Eh... signore mi dispiace Ah, posso lanciarli Signore Al volo Al volo Quindi posso lanciare i regali in giro? Bene, fantastico No, povera Questo gli si è rotto la macchina Tieni Anche tu signore lì sopra Tieni Tieni Cosa... un paletto Tieni signore Adesso si salvo Anche voi signori che state parlando Tenete, tenete No, no Perché state incolpando loro? Tieni Tieni, tieni Cosa... Eeeh Sì Tieni un regalo Vabbè, fra aiuto Tieni un regalo Tenete i regali Un gattino Tieni, un regalo di Natale, gattino Tieni, tieni, tieni Tutti i regali del mondo No, sono delle tombe Tieni Fai un regalo alla tomba Anche tu E anche tu Eh, vabbè I tuoi regali sono andati via Mi spiace Eeeh Non vedo più nessuno Abbiamo dispensato amore E felicità E gioia A tutti Non vedo altre... Altro regalo a gattino Eeeh Prossimo gioco Rispondi al telefono Sì? Lo zio stiva Ma lo shampoo Mamma mia Quanto Quanto è Eeeh Ok Dobbiamo andare a prendere un po' di shampoo Quanto è sensibile il mouse Non riesco a muoverlo No, è troppo sensibile il mouse Cosa sta succedendo? Ok, già va meglio 100% off Sono gratis Eeeh Ma non è questo Quello che ho chiesto Via Via Come lo lascio Via E lo shampoo? Dov'è lo shampoo? Questo? E' questo? E' questo? Che danno? Era quello che ho preso io Olè Alla Ma salve Eeeh La gravità qui che è fino a fatto Che cosa? Dopo Natale No E' andato Salve Renne E tu se tu non sei Babbo Natale Ma Cosa? Cosa? Ma che salto I divani fanno questo? Delle Delle teste Posso metterle? Posso indossarle Come Ho cliccato qualcosa Che non dove Ok Io voglio questa testa Posso comprarla? Tieni Voglio questa testa Va bene Allora Me la rubo E scappo Nuovo Ha suonato l'allarme Mi dispiace L'ho lasciata L'ho lasciata Non ho più Non ho niente Ma mi scusi tantissimo Tieni Vorrei pagare Quo adesso Televisore Posso? E anche questo Io voglio pagare Voglio pagare E allora mi costringete Però E' mio E' mio Nessuno può Ma sto investendo Tutti Tutti Attenzione Gente Gente Persone Vi prego Mi dispiace Ho visto qualcosetto Che potrebbe piacermi Un pc Questo non è in vendita E' in vendita Pagò qui Ma dai E' mio E' mio e basta Ma le renne qui sono finite Sì Io volevo lanciarlo All'arena Qui cosa Cosa Posso rompere le scatole Carino Carino Ui Il q store Ah telefono Telefono Il mio orso Polare Ha bisogno Di un Il jump E' che è? Un trampolino? Ma posso buttarmi? Eeeh Mamma mia Che cosa? Signore Non puoi far cadere A terra le cose Però Cosa prendere? Ah Eh no Sono dei maglioni Cosa? Non l'ho preso Via Non mi servono Queste stupide camicie L'ho presi Pago qui Tieni Ora dovrei tornare Da Babbo Natale Così allo zio Gli lo consegna lui Tieni Grazie Eh cosa Cosa è successo? Eeeh Vabbè Eeeh No E' finita Cheeeh Ciao Ciao è andata Finita Per tutti quanti voi E' finita E' già è finito l'effetto Ne voglio un'altra Mmm Perché qui c'è della gente morta? Signore Si rialzi Ok Bravo signore Dentro il bagno ci resta Qualcosa Ma che cos'è? Un gioco Signora Eeeh Mi dispiace signora Eeeh Il gioco Il mio gioco Dov'è finita? Il mio gioco Eccolo Cosa vuole ora lo zio? Cosa stanno facendo questi qui dentro? Eeeh Scusate Boom Maeeh Li ho fatti fuori tutti Vedete dammi il gioco Ma c'è anche la Ua Che bella la Ua No non voglio Voglio questo qua che è grande Sembra una lavatrice Mi sono affezionata alla Ua E voglio la Ua Oh non l'ho pagato Mi scusi Mi scusi Vado a pagare Pago Pago Tieni Ah paga qui c'è scritto Ah no Trade Eh trade Vado a ritrovare adesso il mio gioco Eeeh Mi scusi Quanto è forzuta Si Stanno rimettendo a posto Bravissimi Tieni No Adesso o ritrovo il mio gioco O io da qui Non esco Eccolo Ho trovato Tieni Ma come uno di venti No Ok Pensavo di non prenderlo mai più Ma sono questi Due di venti No Non mi va Non mi va per niente di farlo Qui c'è una fila lunghissima E' per il bagno Io passo avanti Signorine Sono tutti liberi C'è un altro gioco E' una persona che Si sente bene signora Questa fila è falsuccia Questa fila non sa da fare Eeeh La gente che si è messa seduta Va bene Quanta sfaticatezza in questo mondo Zio cosa vuoi Ok Elisa ama Guardare documentari Su Eeeh Le renne Eeeh Aiuto Il mio carrello Il mio carrello Vabbè Ne l'ho lasciato giù E no E' giù ora Mi scusi Ah ma sta lassù Eeeh Lisa Mamma mia Te lo potevi prendere da sola Sto coso No Mi dispiace Ma serve più a me che a te Sto coso Come missione fallita Ehi Ma non c'è più Mi hanno rubato il televisore E niente Questo Natale Questo Natale è andato a rotoli Che tristezza Eeeh Eeeh Signorina Mi dispiace Eeeh Buon Natale Buon Natale a tutti Anche a te Che tristezza Eeeh Grazie a tutti.